Vorrei per te. Ho ascoltato la notte che mi parlava, osservato il cielo che mi guardava, ingenuamente ho pensato a te, mia musa gentile. Di parole ti vorrei coprire, per non permettere al male di offenderti. Di sguardi ti vorrei svestire, per osservare tutta l'ingenuità del tuo corpo. La tua anima vorrei salvare, per donarti un piccolo ricordo. Il tuo cielo vorrei schiarire, per permettere al sole di poterti guardare. Per illuminare la tua luna accoglierei la mia stella, per cantare le tue lodi rapirei il vento, per illuminare i tuoi occhi comprerei un raggio di sole, per regalarti un sorriso disegnerei un bacio al vento, e per farti battere forte il cuore raccoglierei tutti i sogni di un poeta, le tradurrei in dolci carezzi. Oh mia musa gentile, ho comprato, rubato, rapito e donato un leggero tic-tic, sento venir meno, e un brivido freddo arrivare alle lappra. Posso ancora vederti, e sempre per sempre il mio sogno tu sarai.